Un convegno intenso e seguito 800 circa i partecipanti all'ottavo convegno nazionale del progetto Mistero Grande che si è concluso ieri a Sacrofano a Roma. Mistero Grande, nato dalla sensibilità di un sacerdote veronese, don Renzo Bonetti e di molte coppie di sposi e famiglie, si impegna da sempre a rendere e sensibilizzare più persone possibili sulla bellezza del sacramento del matrimonio, così come recitava il tema di quest'anno. «Credo nel sacramento delle nozze, segno efficace della presenza di Gesù che ama». Il tema è molto preciso, la grazia del sacramento del matrimonio, segno efficace della presenza di Gesù che ama. E' ciò che corrisponde all'anima del progetto Mistero Grande, fissare l'attenzione sulla grazia del sacramento delle nozze. E devo dire che questa ha una risonanza nelle persone straordinaria, anzi sembrano assetate di cogliere ancora più Qual è l'identità e la bellezza che gli sposi ricevono con il sacramento delle nozze e a quale tipo di missione sono chiamati? La risonanza è bella perché si vede in loro un desiderio di impegnarsi ancora più, di vivere più intensamente la propria vita di famiglia, la propria vita di comunità parrocchiale. Sentono ancora più che cosa significa appartenere alla Chiesa in forza della grazia di un sacramento del matrimonio che specifica il dono del battesimo e che rende gli sposi artefici, costruttori, soggetti attivi di tutta la pastorale. Certamente è solo l'azione dello Spirito Santo che promuove tutto questo, però da parte nostra, nella nostra buona volontà, cerchiamo di offrire quei servizi che possono essere utili per aiutare gli sposi a scoprire sempre più la grazia del dono che hanno ricevuto.